ehi capi questo è il terrennibus Il nostro papà è diventato per farlo e si girano al fiamma Questo è l'entrata di si girano Quando c'è crescita in un albero E' un'altra cosa gigantesca Ma se ne passano questi restini, stavolta i fighi, sa quanta fighi che facessi, va bene. Questo è il terrenese in via.